Niente, smettila! Insomma, basta! Tanto l'oro non è sul Santa Maria. Che cosa hai detto? Che l'oro non è sul Santa Maria. Ripeti un po' perché non ho capito bene. Insomma, l'oro non è sul Santa Maria. L'hanno detto mentre mi stavano torturando. Dov'è l'oro? Sai anche questo? Sicuro che lo so. Ve lo dicevo che è una ragazza in gamba. Ah no, tu stai zitto che guasti tutto. Dicigli dov'è che ti perdoniamo tutto quello che hai combinato. Tutte, Toruccio, dove l'hanno nascosto? Dove? In fondo se siamo nei guai è per colpa tua, no? Vi hanno imbrogliato. L'oro è a bordo dell'Alabama. Nei barilotti del Rum. Bella lei!